Così discesi del cerchio primaio, giù nel secondo che men loco cinghia, e tanto più dolor che punge a guaio. Stavviminos orribilmente e ringhia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda, secondo che avvinghia. Dico che quando l'anima malnata gli vien dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor delle peccata vede qual loco d'inferno è da essa. Cignesi con la coda, tante volte, quantunque gradi vuol, che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte, vanno a vicenda ciascuna al giudizio, dicono e odono, e poi son giù volte. O tu che vieni al doloroso ospizio, disse Minossa a me quando mi vide, lasciando l'atto di cotanto uffizio, guarda com'entri e di cui tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dello entrare e il duca mio a lui, perché pur gride. Non impedirlo suo fatale andare, vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Ora incomincian le dolenti note a farmisi sentire, or son venuto laddove molto pianto mi percuote. Io venni in loco d'ogni luce muto, che mugghia come fa mar per tempesta, se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal che mai non resta, mena gli spiriti con la sua rapina, voltando e percotendo li molesta. Quando giungon davanti alla ruina, quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Intesi che a così fatto tormento enno dannati i peccator carnali che la ragion sommettono al talento. E come gli stornei ne portan l'ali, nel freddo tempo a schiera larga e piena, così quel fiato gli spiriti mali, di qua, di là, di giù, di su li mena, nulla speranza li conforta mai, nonché di posa ma di minor pena. E come i gru van cantando l'orlai, facendo in aere di sé lunga riga, così vid'io venir, traendo guai, ombre portate dalla detta briga, per chi io dissi, maestro, chi son quelle genti che l'aura nera si gastiga? La prima di color di cui novelle tu vuoi saper, mi disse quegli a lotta, fu imperadrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sirrotta, che libito felicito in sua legge, per torre il biasmo in che era condotta. E lei è Semiramis, di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa, tenne la terra che il soldan corregge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo, poi è Cleopatras lussuriosa. Elena, vedi, per cui tanto reo tempo si volse, e vedi il grande Achille che con amore al fine combatteo. Vedi Paris, Tristano e più di mille ombre mostròmi e nominòmi a dito che amor di nostra vita di partille. Poscia che io ebbi il mio dottore udito nomar le donne antiche e i cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito. I cominciai, poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paio un sì al vento a esser leggeri. E te li a me vedrai quando saranno più presso a noi e tu a loro li priega per quell'amor che i mena e quei verranno. Si tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce. O anime affannate, venite a noi parlare, s'altri non nieda. Quali colombe dal desio chiamate, con l'ali alzate e ferme al dolce nido, vegnon per l'aere dal voler portate, cotali uscir della schiera ovedido, a noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. O animale, grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poich' hai pietà del nostro mal perverso, di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il po' discende, per aver pace coi seguaci sui. Amor, calcor gentil ratto saprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta e il modo ancor m'offende. Amor, cannullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte, caina attende chi a vita ci spense. Queste parole da loro ci fuorporti. Com'ebbi inteso quell'anime, offense chi n'ha il viso e tanto il tenni basso finché il poeta mi disse che pensi. Quando risposi cominciai «O lasso, quanti dolci pensieri, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai «Francesca, i tuoi martiri a lagrimarmi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi visiri e quella a me». Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria. E ciò sa il tuo dottore, ma sa conoscer la prima radice del nostro amor. tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice. Noi leggiavamo un giorno per diletto di lancialotto come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante questi che mai da me non fia diviso. La bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse quel giorno più non vi leggemmo avante mentre che l'uno spirito questo disse l'altro piangea sì che di pietade io veni men così com'io morisse e caddi come corpo morto cade.